Questa è la mia vita Ciao a tutti, benvenuti a Pastalandia Questa sera al concerto di Ioro Nero E pasta a volontà per tutti Io la prima volta che vengo qua mi faccio portare da lui Sono accompagnata perché sono di Milano Però la pasta insomma piace a tutti Ciao papido.it Questa è la mia vita Che mi danni tu e consigli alla tua vita Tu lo dici e tu fai meglio e porta la tua vita Ti vediamo che sono già del mescolo Ciao amici, venite tutti qui da Pastalandia Perché ci sono i concerti e si mangia benissimo Ciao, benvenuti qui da Pastalandia Da Luca Non posso consigliarvi di frequentarlo Questo locale perché è molto intimo Vi consiglio di visionarci su www.roneroband.it E per il resto buona serata, grazie Come sempre vi aspettiamo nei nuovi eventi di Pastalandia Ciao papido Ciao papido